Eravamo rimasti. Capitolo 3. A mezzogiorno Sally, aquila di luna, bussò alla porta di Lisa Denton con in mano il vassoio della colazione. Non ricevendo risposta, entrò ugualmente, posò il vassoio sul tavolino da notte e tirò le tendine. Quando la luce le colpì gli occhi, Lisa gemette e si arrotolò sullo stomaco per non vederlo. Dopo un momento parlò: «Sei tu, Sally?» «Sì, signorina, che ore sono?» «Le 12, signorina Lisa, è ora di alzarsi.» «Non ne ho voglia.» «Avanti, signorina Lisa, oggi deve pagare, le ragazze lo sa.» Lisa fece sedere Lisa nel letto. «Giuro che me ne ero completamente dimenticata. Lo sceriffo ha portato i soldi ieri.» «Sì, signorina. Li era messi nella cassaforte dell'ufficio. Forza, si alzi.» Sbadigliando, Lisa tirò fuori i piedi dalle coperte e tastò per terra in cerca delle pantofole. Poi si alzò e si stirò per un momento prima di infilarsi la vestaglia che era stesa ai piedi del letto. Lisa Denton, già sulla soglia dei 40 anni, era ancora attraente e desiderabile. Era alto sul 1,70 m e aveva un bel portamento. Il suo corpo, gambe lunghe, seno florido, era tuttora giovanile, lei lo sapeva. Anche in quel momento era in gran forma, pur priva com'era del trucco pesante che usava di solito, sebbene Dan Blaine le dicesse spesso che stava meglio senza. Si guardò nello specchio sul tavolino e sorrise, pensando all'insistenza di Dan sull'argomento. Aveva ragione lui, naturalmente, non si rendeva conto però che dopo aver fatto la prostituta per 10 anni, una donna era ormai abituata alla consolante anonimità di un bello strato pesante di cipria e rossetto. Beh, rifletté, ormai ne era uscita. Ed erano passati molti anni da quando era costretta a concedersi a uomini che non desiderava. I suoi begli occhi grigi si addolcirono un po' a questo pensiero, perché adesso c'era un solo uomo che Lisa desiderasse: Daniel Blaine. Gli occhi di Lisa erano veramente la sua caratteristica più notevole. Dominavano il suo viso e rivelavano la sua forza. Occhi grigi e sereni, che avevano guardato molte cose brutte e sgradevoli. Le avevano viste per quello che erano e avevano superato il rancore e la disperazione che spinge la gente ad arrendersi. Ma lei non si era mai arresa mai e non aveva mai nemmeno cercato di illudersi su ciò che era lei stessa. Era la proprietaria di un saloon e bordello con 8 ragazze in una piccola e brutta città di frontiera. Aveva iniziato in un postribolo di New Orleans e aveva seguito quella strada spingendosi avanti a gomitate, centimetro per centimetro. Avrebbe preferito guadagnarsi da vivere in modo diverso, ma che il diavolo la portasse se ne vergognava. Ormai aveva abbastanza denaro per piantare tutto, se voleva, e andarsene all'asta fingendo di essere una ricca vedova. Ma sapeva che non ne sarebbe mai andata. Ma sapeva che non se ne sarebbe mai andata. In primo luogo ciò avrebbe significato abbandonare Daniel Blaine. Lui non si sarebbe mosso da lì, perlomeno non subito. E in secondo luogo lei sapeva che non si può tagliare i ponti solo perché se ne ha voglia. Quando si comincia una cosa e si ha un po' di cervello, bisogna portarla a termine. E per portarla a termine non si può semplicemente andarsene e piantare tutto. Bisogna aspettare che sia conclusa. Questo era un insegnamento che la vita aveva dato a Lisa Denton. Bisogna sempre aspettare che ogni faccenda sia terminata. Lisa, per dare un aspetto logico alla propria posizione, non aveva bisogno di passare attraverso un complicato processo mentale. Nei 13 anni da quando era in affari, almeno 100 ragazze avevano lavorato per lei. Non era la migliore delle vite, nessuno meglio di lei lo sapeva.
Di quelle 100, forse una trentina si erano date al bere, fino al punto di dover essere scacciate. Altre 10 si erano ammalate e lei le aveva mandate all'est perché si curassero a sue spese. Un'altra decina circa erano morte per varie cause che andavano dalla febbre ai tifoidi al suicidio. Una era perfino stata uccisa a colpi di pistola da un cercatore d'oro ubriaco per essersi rifiutata di sposarlo. Di quel centinaio ne erano rimaste all'incirca 50. Elisa Denton sapeva dove erano finite quelle 50. Erano rispettabili donne maritate, indaffarate ad allevare figli, a cuocere il pane, ad andare in chiesa e ad aiutare il marito a dirigere l'allevamento. Che una donna felicemente sposata fosse stata una prostituta riguardava soltanto lei e suo marito. Quante volte Lisa aveva guardato sotto la cuffia di una donna che passava, riconoscendo in lei una ragazza che aveva lavorato alle sue dipendenze, ma nessuna delle due dava... ma nessuna delle due dava segno di riconoscere l'altra. Quello era il modo giusto e leale di comportarsi. Sally Aquila di Luna interruppe il suo fantasticare. Signorina Lisa, se non si sbriga, questa buona colazione si raffredderà. Va bene, Sally. Lisa si lavò in fretta la faccia nel cattino che Sally le aveva riempito. Si passò un pettine fra i capelli e ritornò a letto. Sally le mise in grembo il vassoio. Stamattina ho fame, Sally. Spero che tu mi abbia portato una bella colazione abbondante. Sally tirò su rumorosamente col naso. Se riuscirà a far fuori tutto, signorina Lisa, sarà proprio brava. Si girò per andarsene, ma giunta alla porta si fermò. Oh, signorina Lisa, lo sceriffo ha lasciato detto a Joy che andava a pescare. Tornerà fra 2 o 3 giorni. Va bene, Sally. Lisa scoperchiò il vassoio della colazione e si mise a mangiare di gusto. Sally Aquila di Luna era una brava cuoca, i biscotti erano caldi e friabili e le uova alla coque proprio come piacevano a lei. Mentre mangiava pensò a Dana, non era particolarmente sorpresa di sapere che era andata a pesca per qualche giorno. Era l'uomo meno lunatico che avesse conosciuto, ma lei capiva sempre quando sentiva il desiderio di starsene da solo. È un uomo strano, pensò Lisa sorridendo. A volte mi sembra di capirlo perfettamente, altre volte mi chiedo se lo capisco affatto. La sua mente tornò alla prima volta che aveva posato gli occhi su Blaine. Era stato di sera, verso le 10 nel suo saloon. 3 giorni prima tutti i ranci della zona avevano pagato il personale, da quel momento la città era stata in subbuglio. Erano sempre guai quando le grosse aziende distribuivano le paghe, ma quella volta era stato peggio, molto peggio. Lo sceriffo a quel tempo era un certo McKendrick. Lui e Lisa non erano mai andati molto d'accordo. Era abbastanza normale che McKendrick esigesse del denaro per sistemare in fretta e tranquillamente ogni guaio che sorgesse nei locali di Lisa. E lei era abituata a tale genere di richieste ed era perfettamente disposta a pagare, e pagava. Ma ciò non era sufficiente per lo sceriffo. Costui insisteva a voler considerare le ragazze di Lisa come proprietà privata e ad usufruirne ogni volta che gli piaceva. Lisa non poteva farci molto, ma Kendrick rappresentava la legge e sapeva come renderle la vita difficile se voleva. Così lei aspettava l'occasione buona, cercando di scogettare un modo per tenerli in testa. Ma gli eventi dimostrarono che non ce n'era affatto bisogno. Ci pensò un barbaro, un tipo litigioso dalla pistola facile, un certo Billy Tarpin. Lisa non assistette alla scena. Ma gliela raccontarono e in vita sua lei aveva visto abbastanza scontri alla pistola per farsene un'idea abbastanza chiara. I libri vi insegnano a stare al mondo. Nei libri c'è tutto. Vita, morte, miracoli, puttane e giocolieri.